Ha avuto la patente proprio per poco tempo, un giovane neopatentato, diciottenne, è stato denunciato per guido sotto l'effetto di alcol e gli è stata ritirata la patente perché ha provocato un incidente in via Federico de Roberto alle 5 del mattino facendo la curva, ha perso il controllo dell'auto ed è andato ad impattare contro le macchine già posteggiate l'auto si è ribaltata, per fortuna nessun danno grave alle persone e i poliziotti lo hanno sottoposto all'alcol test e lo hanno ritrovato positivo, lo hanno denunciato, gli hanno tolto la patente, i passeggeri dell'auto erano in columi.